Quindi questo è la creazione del DEM. Questo invece in QGIS, praticamente ho aperto QGIS, ti faccio vedere come creare una sezione. Quindi ho installato questo plugin che si chiama Profile Tools, che puoi trovare qua su plugin, se vai su gestisci ed installa plugin, e qua te lo puoi cercare, scrivi profile. Te lo faccio vedere qua a schermo. Quindi praticamente devo inserire chiaramente il DEM, poi clicco diciamo sull'icona di quella sorta di nuvoletta, add layer, dove abbiamo importato, e poi le immagini che dovresti vedere sono queste, insomma, per la sezione 1 e per la sezione 2. Allora, la sezione 1 è questa longitudinale, la sezione 2 è questa che segue questa linea spezzata. La 2 l'ho ottenuta facendo clic su questa opzione Select Polyline, invece l'altra semplicemente lasciando quella di default temporary polyline. Poi posso decidere qua in questo checkbox il formato con cui salvarlo, quindi se vuoi lo puoi salvare in DXF e poi fare clic su salva come, insomma lo salvi. Quindi Plan Mission, ho anticipato questo argomento che è nuovo per Metashape, ovvero potrebbe essere utile in caso di contesti urbani per aree magari che potrebbero essere chiuse al pubblico, al traffico, dove ci sono magari dei tempi limitati. Potresti affidarti a Metashape in qualche modo facendo una sorta di prevolo. Quindi fai un prevolo, fai una ricostruzione veloce dove indichi obiettivamente quali sono i tuoi limiti dell'area che ti interessa ricostruire, quindi quella che è l'area di interesse. La puoi selezionare, quindi sarà la select area, la safety zone che sarà l'area consentita dove è consentito il volo, la restricted area che è quella dove è ristretto il volo. Quindi potrei anche selezionare la quota di volo o il GSD e anche la distanza dagli ostacoli. Quindi questa è un po' la sintesi di questo procedimento. Quindi questa diciamo una zona tipo un caso studio che ho preso in esame, quindi hai un'area che ho ricostruito da un precedente lavoro, anche questo, che puoi delimitare utilizzando questo strumento, questa linea spezzata che trovi dentro Metashape, quindi in qualche modo riquadri l'area che ti interessa. Ho utilizzato il layer verde per indicare, ad esempio, a me interessava quella consentita evidenziarla di colore verde, quella in rosso invece l'area ristretta. Puoi impostare anche il punto di partenza, di decollo, che chiamerai home, e dove puoi impostare anche determinate caratteristiche, e quindi puoi selezionare questa funzione dal menu Tools Plan Mission. All'interno di questo menu puoi innanzitutto fare clic su quella che è la zona selezionata, quindi se evidenzi il primo checkbox evidentemente ti stai riferendo all'area selezionata, e poi puoi inserire diciamo all'interno della safety zone l'area verde che è quella consentita, l'area ristretta che è quella in rosso, che esattamente ti apparirà all'interno di quegli shapes che ti ho fatto vedere prima per le curve di livello, non so se ti ricordi. E quindi alla fine dopo aver riempito tutti i campi clicchi su ok, diciamo, per confermare questa procedura. Questo ti serve per? Questo ti fa praticamente la pianificazione di volo, cioè ti fa un volo studiato da Metashape in funzione del modello che hai ricostruito in 3D, da un prevolo. Hai fatto un volo, diciamo, veloce, perché? Perché lì magari c'hai degli edifici, c'hai dei pali, delle linee elettriche, dalle quali ti interessa mantenere la distanza. Ti volevo mostrare solamente questa slide che riguardava le power lines. Praticamente sono dei pali elettrici dove potevi insomma riconoscere tramite sempre da tools detect power lines, quindi selezionarli, te li trovavi dentro gli shapes sempre, e quindi poi durante il processo di plan mission potevi inserire anche quelle linee da tener conto. E niente, quindi ho finito. Grazie, attenzione. Grazie a te per tutto.